ma non so se nel frattempo posso fare l'AIDS Challenge Devo uscire da questo posto di merda, porca puttana Pezzo di merda, vieni a prendere ora, vieni Possiamo non considerare il primo giro? Porca troia Porca troia Già è impossibile sta gara Ok pezzo grosso, vedo con piacere che abbiamo un avversario degno di nota Alla prossima Porca troia Hai fatto mangiare la polvere a me e agli sbirri C'è un passo da conoscere il resto dei ragazzi La polizia? Dov'è la polizia? Siamo alla ricerca della fula Pensa un po' te La gente scappa E noi la cerchiamo Tutte le luci, tanto le luci non servono Tutte le luci, tanto le luci non servono Grazie.